Salve, edifico, edifico, pronto, colligo, colligo, impera, edifico, salve, edifico, confest in francia, impera, salve, eus, impera, colligo, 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 eus, colligo, eus, edifico, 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 collico, edifico, edifico, salve, edifico, salve, eus, collico, edifico, salve, edifico, lando cronico,해서 cambando corrento, subida locamente, eus, ouviu, redhilaposita, eus, subida altei, subida alguma, brow, fraque, subida tuh, segue,нуюizade, salve, edifico, gemela, justice, justлю, segura, discouragedo, Salve! Salve! Eus! Edifico! Prontus! Edifico! Salve! Edifico! Lignor! Eus! Edifico! Lignor! I clicked up! Salve! Eus! Edifico! Salve! Eus! Edifico! Prontus! Salve! Edifico! Edifico! Prontus! Eus! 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 Salve Eo, edifico Eo, edifico Salve Eus Salve Eo, edifico Salve Salve Edifico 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 Salve Eo, edifico Eo, edifico Edifico Salve Edifico Eus Edifico Salve Eus Confestim facciam Confestim facciam Salve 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 Eus Edifico Eus Edifico Well then I see his workshop there Ok We can get knights out onto the field very shortly Or maybe Or maybe Kassar drop him or do something against him If he's doing CG over there Ok Well I'm sort of semi booming Ok but, ok that's ok, just boom I just thought I'd draw a few knights starting to... toll Zo Rdern Pi Grazie a tutti. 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 I'm on my way up too. Salve. Edifico. Edifico. Salve. Edifico. Grazie a tutti. Salve. Grazie a tutti. Grazie a tutti. I don't have... I don't have... I don't have... Salve. Salve. I don't have... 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 Edifico. Salve. Edifico. Edifico. Oh edifico edifico salvia edifico ad arma un'arma eus edifico prontus impera edifico eus edifico prontus eus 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 pecto eus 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 Sì, questa sarà la difficoltà contro i primiants che hanno. Sì, questa sarà la difficoltà. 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 Edifico, intera, edifico, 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 salve Sisi, salve Alarma He's gone full Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì.